Conferenza stampa stamani dell'assessore Giovanni Amico al Comune di Agrigento per illustrare il progetto della futura squadra olimpica Akragas. Amico ha detto che ha avviato un percorso per fare in modo che la città possa tornare a essere presente nel mondo del calcio, dopo la posta in liquidazione dell'Akragas che militava in Serie C e che poi in seguito alla mancata iscrizione è stata posta in liquidazione. L'Olimpica Akragas è un progetto ambizioso, è una scommessa se vogliamo, ma deve partire da un soggetto economico che si faccia carico della gestione societaria e anche di definire i progetti di questa società e le ambizioni sportive. Noi non potevamo lasciare che morisse il calcio ad Agrigento e l'estremo tentativo è questo. Abbiamo recuperato una posizione in promozione, quindi un campionato regionale dilettantistico. Abbiamo messo insieme una serie di soggetti che ci danno il loro contributo dal punto di vista tecnico a titolo di amore verso l'Akragas, e parliamo di gente che ha fatto professionismo, parliamo di Dario Scozzari, di Ernesto Russello, di Ciccio Nobile, di Mauro Miccichè, di Giovanni Sorce, quindi del settore giovanile. L'assessore Amico ha acceso la fiammella, ma è chiaro che lui non potrà come assessore guidare la squadra, deve lasciare il passo a quei imprenditori che metteranno le fiche, e ora tutti i nomi che si stanno facendo, da cominciare da Dario Scozzari, sono dei volontari che offrono il loro lavoro gratuitamente e vogliono in qualche modo, per le loro competenze, dare una mano alla società. L'Olimpica Akragas inizierà il campionato di promozione per via di un posto lasciato libero dalla società di Ribera che non si è iscritto al campionato, e da lì si dovrà cominciare. Tante le perplessità che sono arrivate anche dai tifosi dopo la cocente delusione della Lega C. Amico è stato chiaro, lanciando un appello alle forze imprenditoriali di farsi avanti per iniziare questo nuovo percorso e in che modo eseguirlo. È chiaro che qualsiasi progetto sportivo si sostanzia poi di impegno finanziario, e questo è quello che oggi noi dobbiamo completare. Quindi noi abbiamo creato un contenitore, va riempito, sono fiducioso sul fatto che il tessuto economico agrigentino ci darà delle risposte. Questo avverrà, ma avverrà nei prossimi giorni. Nelle more che questo avvenga comunque continueremo a lavorare con questi soggetti tecnici che ho citato per fare la squadra, per onorare l'impegno che noi abbiamo preso con la federazione, e quindi porteremo in campo una squadra sia in Coppa Italia che in campionato. C'è un'interlocuzione con i vecchi soci, per dirla insomma con Alessi, per dirla in termini semplici? Ma guardi, io ho interlocuzioni con tutti, anche con i vecchi soci. È chiaro che i vecchi soci sono limitati in questo da delle regole della federazione, quindi non potranno far parte della compagine societaria, non potranno avere ruoli federali, però i vecchi soci rappresentano un pezzo dell'imprenditoria di questa città, che può anche a titolo diverso partecipare alla rinascita. Quindi io non escludo che possano arrivare anche dei piccoli segnali da questa, piccoli o grandi, insomma, segnali da questo pezzo di imprenditoria cittadina. Non c'è dubbio che la società di cui parliamo è una società che non prevede la partecipazione dei vecchi soci e non prevede l'attribuzione di cariche societarie ai vecchi dirigenti. I giocatori dell'Akragas, soprattutto del settore giovanile, sono il patrimonio di questa città, perché venivano dalla scuola calcio Atena in gran parte. E i soggetti di cui vi ho parlato, quindi anche Giovanni Sorce e Gero Falci, sono a disposizione di questo progetto, e quello da cui partiremo sono tutti i giovani che vogliono continuare a fare calcio in questa città e lo vogliono fare dalla promozione. Io dico soltanto per dare un segno di quello che ha lasciato il settore giovanile in questa città, noi abbiamo in questo momento 12 atleti che vengono fuori dal settore giovanile dell'Akragas, che sono ancora tra i professionisti, in società come Siracusa, Leonzio, Cosenza, Palermo Calcio. Quindi è chiaro che noi abbiamo un patrimonio e da lì dobbiamo ripartire. Anche quindi tutti i giocatori che non hanno avuto la fortuna e la possibilità di essere tra i professionisti saranno qui tra noi e giocheranno con noi in promozione. I tifosi, ma anche un po' di tutti coloro che seguono l'Akragas, è che si possa, diciamo, tornare a una nuova delusione. Già c'è stata quest'anno, quindi che ce ne sia un'altra, e anche questo, diciamo, il sentimento che è emerso nella conferenza stampa anche da parte di alcuni della tifoseria agrigentina. Io su questo dico, noi la grande delusione l'abbiamo avuta. Quello che stiamo provando a fare è una scommessa, dobbiamo essere consapevoli di questo, che è una scommessa che per noi è ambiziosa, per noi è come dire, la nostra speranza, ma se non riusciremo non avremo perso niente, perché niente avevamo.
Quindi il tentativo che abbiamo fatto è un tentativo estremo che abbiamo messo su con un impegno straordinario che potrebbe non essere accolto dal tessuto economico, perché è chiaro che il calcio non lo può fare l'amministrazione, il calcio lo devono fare gli imprenditori, lo devono fare i tecnici, lo devono fare le associazioni sportive dilettantistiche, chi fa calcio di base, e sono tutte le persone che io mi attendo possano essere coinvolte in questo progetto. Anzi, questo momento di comunicazione lo utilizzo anche per lanciare un segnale, un appello ai nostri imprenditori. Noi siamo qui disponibili ad accettare chiunque voglia dare il proprio contributo, piccolo o grande, non abbiamo preclusioni di nessun tipo. Ecco, voi interverrete anche nella manutenzione della struttura, abbiamo visto qualche giorno fa delle foto di un campo diciamo ormai inesistente che è quello dell'Esseneto, farete qualcosa in questo senso anche per ciò che riguarda anche il progetto dell'illuminazione? Allora, sul progetto noi abbiamo presentato come amministrazione comunale un progetto alla Presidenza del Consiglio qualche mese fa, credo nel mese di febbraio, per il rifacimento del manto erboso in sintetico e per la realizzazione dell'impianto di illuminazione. Questi sono i progetti, diciamo, che l'amministrazione ha condotto. Sulla manutenzione invece del manto erboso partiranno i lavori immediatamente, ma non è l'amministrazione che li sta conducendo, perché l'amministrazione non aveva neanche previsto queste spese essendo stato affidato il campo, ma lo sto facendo io in questo momento a titolo personale. Sì. Ciccio Nobile, ecco, quale sarà il suo ruolo all'interno dell'Olimpica Akragas? Questo è da stabilire, perché fino a ieri sera mi sono incontrato con l'assessore Amico che mi ha proposto di fare parte di questa società. Io sono contento e felice di fare parte di questa famiglia e ringrazio sia lui che il sindaco di aver fatto questa squadra. Ecco, però l'obiettivo è far rinascere il calcio ad Agrigento. Io quando ho detto di non mettere il nome Agras era perché se fai una squadra con il nome Agras in terza categoria, in seconda o qualsiasi categoria devi fare una squadra per vincere. Così come ho detto per fatto dell'allenatore, come ho detto per Giovanni Falzone, posso dire per Gaetano Longo, qualche allenatore che già ha vinto questi campionati, ecco, ma non perché io non possa allenare oppure qualche altro, ma queste sono gente che hanno vinto e così si ricuce lo strappo con i tifosi, perché l'Agras ha bisogno dei tifosi e degli imprenditori, solo così facendo un campionato di categoria a vincere possiamo ritornare tutti, diciamo, al campo, tutti a vederci le partite dopo le sofferenze di quest'anno.